Accedere Entrè Accedere Entrè Accedere Entrè Accedere Entrè Credere Croyer Credere Croyer Credere Croyer Credere croyez no da remarque no da remarque no da remarque no da remarque corso cor corso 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 manica manche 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 punto but punto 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 but attività commerciale a fer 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 forno fu forno fu forno fu forno fu esame esame onesto onesto accedere entrer accedere entrer credere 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 nota remarque nota remarque corso cor corso cor manica manche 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 punto but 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale affaire forno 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 attraverso, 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 chiacchierare, bavarder, chiacchierare, bavarder, chiacchierare, bavarder, chiacchierare, bavarder, indovina, devine, indovina, devine, zanzara, moustique, zanzara, moustique, zanzara, moustique, zanzara, moustique. Sopra, au-dessus de, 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 umano, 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 umano. Ripetere, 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 ripetere. Tribunale. Tribunal. Tribunale. Tribunale. Tribunal. Tribunale. Tribunal. Inserisci. Aggiute, inserisci, aggiute, inserisci, aggiute, dietro a, derriere, dietro a, derriere, dietro a, derriere. Attraverso, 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 chiacchierare, bavarder, chiacchierare, bavarder, indovina, devine, indovina, devine. Zanzara, moustique, zanzara, moustique. Sopra, au-dessus d'eux. Sopra, au-dessus d'eux. Umano, uman, umano, uman. Ripetere, repetere, repetere, repetere. Tribunale, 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 tribunale. Inserisci, aggiute, inserisci, aggiute. Dietro a, derriere, dietro a, derriere. Caro, cher, caro, cher, caro, cher, caro, cher, caro, cher. Fou, pazzo, fu, pazzo, fu, pazzo, fu. Male, blessé, male, blessé, male. Improvviso, sudan, improvviso, sudan, improvviso, sudan, improvviso, sudan. ufficiale, ufficier, ufficiale, ufficier, ufficier, ufficiale, ufficier, impostato, Ensemble, impostato, Ensemble, impostato, Ensemble, Aquilone, Servolant, Aquilone, Servolant, Aquilone, Servolant, Solitario, Solitair, Solitario, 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 Solitaria, La Libertà, Liberté, La Libertà, Liberté, La libertà. Liberté. Calore. Chaleur. Calore. Chaleur. Calore. Chaleur. Calore. Chaleur. Caro. Cher. Caro. Cher. Pazzo. Fou. Pazzo. Fou. Male. Blessé. Male. Blessé. Improvviso. Soudain. Improvviso. Soudain. Ufficiale. Ufficier. Ufficiale. Ufficier. Impostato. Ensemble. Impostato. Ensemble. Aquilone. Cerr-volant. Aquilone. Cerr-volant. Solitario. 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 jetei, gettare, jetei, gettare, jetei, gettare, jetei, trucco, tour, trucco, tour, trucco, tour, farfalla, apillon, farfalla, apillon, farfalla, apillon, farfalla, apillon, conchiglia, coquille, conchiglia, coquille, torre, la tour, torre, la tour, torre, la tour, torre, la tour, attraversare, traverser, attraversare, attraversare, traverser, attraversare, traverser, attraversare, traverser, crescere, croatre, crescere, croatre, crescere, croatre, croître, quattro contanti en espèce contanti en espèce contanti en espèce contanti en espèce battaglia battaglia aéreo avion aéreo avion aéreo avion gettare jeté jeté trucco tour trucco tour farfalla apillon farfalla apillon conchiglia coquille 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 torre la tour torre contanti en espèce contanti en espèce contanti en espèce pistole pistola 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 condanna frase france condanna frase france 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 Argento Diario Pistola Pistole Pistola Pistole Condanna Frase Condanna Frase Frase Cura Guerrier Cura Guerrier Accettare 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 Cieco Aveugle Cieco Aveugle Bagnato Humide Bagnato Humide Allarme Alarme Allarme Alarme Ponte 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 Argento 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 Diario Giornale Diario Giornale Intime Roccia Rocce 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 Talento Talento Talon Talento Talon Talento Talento Talon Sbaglio Error Error Sbaglio Error Sbaglio Error Sbaglio Error Guerra Guerre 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 Dritto Tut droit, dritto, tutti droit, dritto, tutti droit, strutturato. Stupido, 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 stupido. Pratica. Entraîne-toi. Pratica. Entraîne-toi. Pratica. Entraîne-toi. Pratica. Entraîne-toi. sviluppare, développé, sviluppare, développé, sviluppare, développé. vivo vivon seguire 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 Suivre Seguire Suivre Roccia Roche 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 Talento Talon Talento Talon Sbaglio Error Sbaglio Error Guerra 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 Dritto Tut droit Dritto Tut droit Stupido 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 Pratica Entraîne-toi Pratica Entraîne-toi Sviluppare sviluppare vivo seguire seguire essere d'accordo se mettere d'accordo viaggio viaggio ritorno ritorno revenir ritorno ritorno revenir recinto clôture recinto clôture recinto clôture recinto clôture cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé tracy crô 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 rotolo roulo rotolo roulo rotolo roulo rotolo roulo rilassare se di torre rilassare se de torre rilassare se détendre rilassare se détendre o non plus o non plus o non plus essere d'accordo se mettere d'accord essere d'accordo se mettere d'accord viaggio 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 voyaggio ritorno revenir ritorno revenir recinto clôtur recinto clôtur cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé grande grand grande grand lana la laine lana la laine rotolo rouleau rotolo rouleau rilassare se détendre rilassare se détendre o non plus o non plus stomaco estoma stomaco estoma stomaco estoma stomaco estoma abbastanza assi abbastanza assi abbastanza assi abbastanza assi già déjà già déjà già già déjà selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage candela bougie candela bougie candela bougie candela bougie elementare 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 obiettivo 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 obiettivo, obiectif, mente, esprit, mente, esprit, mente, esprit, pisello, pois, pisello, pois, pisello, pois. Pisello, pois, a voce alta, a haute voix, a voce alta, a haute voix, a voce alta, a haute voix, stomaco, estomac, stomaco, estomac. Abbastanza, assi, abbastanza, assi. Già, déjà, già, déjà. Selvaggio, sauvage. Selvaggio, sauvage. Candela, bougie. Candela, bougie. Elementare, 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 elementare. Obiettivo, obiectif, obiectivo, obiectif. Mente, esprit, mente, esprit, pisello, pois, pisello, pois. A voce alta, a haute voix. A voce alta, a haute voix. Clinica, clinic, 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 clinique. clinica, clinique, vela, voile, vela, voile, vela, vela, voile, lavoro, emploie, lavoro, emploie, lavoro, emploie, lavoro, emploie, sfondo, contexte, sfondo, contexte, sfondo, contexte, amicizia, relation amicale, amicizia, relation amicale, amicizia, relation amicale, amicizia, relation amicale, chiaro, clair, chiaro, clair, chiaro, clair, chiaro, clair, chiaro, clair, campo, champ, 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 fraggola fraise fraggola fraise fraggola fraise fraggola fraise intelligente intelligent intelligente intelligent intelligent intelligente intelligent intelligent salegname charpentier salegname charpentier salegname charpentier salegname charpentier clinica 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 vela voile vela voile lavoro emploi lavoro emploi sfondo context sfondo context amicizia relation amicale amicizia relation amicale chiaro clair chiaro clair campo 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 champ fragola fraise fragola fraise inteligente intelligente intelligent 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 falegname falegname charpentier falegname charpentier cog caccia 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 chasse allievo, élève allievo, élève allievo, élève allievo, élève far cadere laissez tomber far cadere laissez tomber far cadere laissez tomber far cadere l'essay tombé. menzogna, mensonge, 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 mensonge. gentile poli gentile poli gentile poli gentile poli gentile gentile poli avanti devon avanti devon avanti devon avanti devon adolescente adolescent adolescente adolescent adolescente Adolescent. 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 Inattivo. Turné o ralenti. Inattivo. Turné o ralenti. Inattivo. Turné o ralenti. Masticare. Mache. Masticare. Mache. Masticare. Mache. Insetto. Insect. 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 Insecto, Insecte, Caccia, Chasse, Caccia, Chasse, Allievo, Elève, Allievo, Elève, Far cadere, Laissez tomber, Far cadere, Laissez tomber, Menzogna, Mensonge, Menzogna, Mensonge, Gentile, Poli, Gentile, Poli, Avanti, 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 Adolescente, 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 Inattivo, Tourne o Ralenti, Inattivo, Tourne o Ralenti, Masticare, Mace, Masticare, Mace, Insecto, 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 Orgoglio, Fierté, Orgoglio, Fierté, Orgoglio, Fierté, Orgoglio, Fierté, Importa Matière Importa Matière Importa Matière Importa Matière Ladro Voleur Ladro Voleur Ladro Voler Perdere Stanco Fatigue Stanco Fatigue Stanco Fatigue Stanco Fatigue Gesto GEST GESTO GESTE GESTO GESTE GESTO GESTE RIVA RIV RIV RIVA RIV RIV riva rive ago aiguì ago aiguì ago aiguì ago aiguì strano étrange strano étrange strano étrange strano étrange battere frappe battere frappe battere frappe frappe orgoglio fierté orgoglio fierté importa matier importa matier ladro voler ladro voler perdere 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 stanco fatiguer stanco fatiguer gesto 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 riva rive riva rive aiguì ago aiguì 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 strano étrange strano battere étrange battere frappe battere frappe diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse nipote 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 pezzo aderire Joindre, aderire Aderire, joindre Prestare, prete Prestare, prete Prestare, prete Prestare, prete catena chain catena chain catena chain catena chain capo patron capo patron capo patron capo patron tra tra, parmi, tra, parmi, tra, parmi, tra, parmi. Nessuno, persone, nessuno, persone, nessuno, persone. Diapositiva, ferglissi, diapositiva, ferglissi, nipote, neveu, nipote, neveu, gioia, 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 gioia. Pezzo, pièce, pezzo, pièce. Adelire, gioindre, aderire, gioindre. Prestare, preté, prestare, preté. Catena, chaîne, catena, chaîne, capo, patron, capo, patron. Tra, parmi, tra, parmi, nessuno, personne, nessuno, personne. Media, moyenne, media, moyenne, media, moyenne. Sapone, savon, sapone, savon, sapone, savon. La zona, surface La zona, surface La zona, surface La zona, surface Splendere Eclat Splendere Eclat Splendere Eclat Splendere Eclat Significare Signifier Significare Signifier Significare Signifier Significare Signifier Dispessore Epè Dispessore Epè Dispessore Epè Dispessore Epè Cervello Servo Cervello Servo Cervello Servo Cervello Servo Giornale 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 Colpire Frappei Colpire Frappei Colpire Frappé Colpire Frappé Intelligente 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 Media Moyenne media, moyenne, sapone, savon, sapone, savon, la zona, surface, la zona, surface, splendere, eclat, splendere, eclat, significare, signifier, significare, signifier, dispessore, epe, dispessore, epe, cervello, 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 giornale, giornal, giornale, giornal, colpire, frappé, colpire, frappé, intelligente, intelligent, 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 tosse, la tout, tosse, la tout, tosse, la tout, tosse, la tout, nebbia, brouhia, nebbia, brouhia, nebbia bruglia nebbia bruglia montagna montagne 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 sangue du sang sangue du sang sangue du sang sangue du sang secolo siècle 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 secolo, siècle, energia, puissance, energia, puissance, energia, puissance, energia, puissance, angelo, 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 ang voce, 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 moneta, piace de monnaie, moneta, piace de monnaie, moneta, piace de monnaie, moneta, piace de monnaie. Tosse Latù Tosse Latù Nebbia Bruglia Nebbia Bruglia Montagna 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 Sangue Du sang Sangue Du sang Secolo Siècle Secolo Siècle Energia Puissans Energia Puissans Angelo Ange Angelo Ange Polo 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 Voce Voix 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 Moneta Pièce de monnaie Moneta Pièce de monnaie Futuro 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 Suè Desiderio Suè Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Combico Message Combine Batua Combina Combat Arm Veterans Arm Combat Combat Wing knit V anything It was ... Falso Esempio Scalata Montez Scalata Montez Scalata Montez Scalata Montez Enorme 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 Sollevamento assensore sollevamento assensore sollevamento assensore sollevamento assensore collina colline Collina Colline Collina Colline Collina Colline Futuro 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 Desiderio Suè Desiderio Suè Palestra Gym Palestra Gym Combattimento Battois Combattimento Battois Falso Faux Faux Esempio Exemple Esempio Exemple Scalata Montez Scalata Montez Enorme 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 Sollevamento Ascenseur Sollevamento Ascenseur Collina Colline Collina Colline Colline Esaminare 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 Noioso. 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 Arco. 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 Abbaiare. Ecorse Antico Ancien Giudice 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 Particolarmente Notamment Particolarmente Notamment Particolarmente Notamment Campione Echantillon Campione Echantillon Campione Echantillon Campione Echantillon Enfer. Inferno. Enfer. Cipolla. Ognon. Cipolla. Ognon. Cipolla. Ognon. Esaminare. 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 Noioso. Tern. Arco. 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 Abbaiare. Ecorse. Abbaiare. Ecorse. Antico. Ancien. Antico. Ancien. Giudice. Juge. Giudice. Juge. Particolarmente. Notamment. Particolarmente. Notamment. Campione. Echantillon. Campione. Echantillon. Inferno. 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 Aucun. Nessuna. Aucun. Nessuna. Aucun. Juventud. Geunesse. Juventud. Jeunesse. Juventud. Jeunesse. Juventud. Jeunesse. Températura Campagna Campagna Altezza Lattai Altezza Lattai Altezza Lattai Indice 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 Pilota Pilote Pilota Pilote Pilote Seme La Gran Seme La Gran Seme La Gran Seme La Gran Portafoglio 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 bollire, ebullition nessuna, aucun gioventù, jeunesse temperatura campagna campagna altezza altezza indice indice pilota pilote pilota pilote seme la graine seme la graine portafoglio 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 bollire ebullition bollire ebullition poesia poem poesia poem poesia poem poesia poem morbido du morbido du morbido du morbido morbido du soffrire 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 recuperare recuperare educare da senza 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 attacco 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 termine term termine term termine term e poesia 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 morbido due morbido due soffrire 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 recuperare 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 educare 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 da Da. Puisch. Da. Puisch. Senza. Sans purotan. Senza. Sans purotan. Attacco. Attac. Attacco. Attac. Terme. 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 Unione. Syndicat. Unione. Syndicat. Nozze. Mariage. Nozze. Mariage. Nozze. Mariage. Nozze. Mariage. Vista. Vue. Vista. Vue. Vista. Vue. Univerzita. Univerzita. università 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 fresco frè fresco frè fresco frè fresco frè fresco frè mancanza manche de mancanza manche de mancanza manche de mancanza manche de ordinato ronger ordinato rangé, ordinato, rangé, ordinato, rangé, metallo, metall, metallo, metall, metallo, metall, metallo, metall, eroe, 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 fissare, repare, fissare, repare, fissare, repare, aspettarsi, attendre, aspettarsi, attendre, aspettarsi, attendre, nozze, mariage, nozze, mariage, vista, vue, vista, vue, università, université, università, université, fresco, fre, fresco, fre, mancanza, manché de, mancanza, manché de, ordinato, rangé, ordinato, rangé, rangé, metallo, metall, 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 eroe, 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 fissare, repare, repare, fissare, repare, aspettarsi, attendre, aspettarsi, attendre, medio, moyen, medio, moyen, medio, moyen, medio, moyen, medio, moyen, conveniente, pratik, conveniente, pratik, conveniente, pratik, conveniente, pratik, dubbio, dut, dubbio, dut, dubbio, dut, dubbio, dut, guardia, guard, guard, guardia, guard, guard, guardia, guard, guardia, guard, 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 guard minore mineur minore minore mineur minute minor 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 locanda auberge. Locanda. Auberge. Locanda. Auberge. L'ocanda. Auberge. Memoria. Memoire. Memoire. Memoia. Stipendio. un salaire, stipendio, un salaire, stipendio, un salaire, Dizionario, Dizionaire, Dizionario, Dizionaire, Medio, Moyen, Medio, Moyen, Conveniente, Pratic, Conveniente, Pratic, Dubbio, Dut, Dubbio, Dut, Guardia, Guardia, Guard, Dovere, Devoir, Dovere, Devoir, Minore, Mineur, Minore, Mineur, Locanda, Auberge, Locanda, Auberge, Memoria, Memoire, Memoria, Memoire, Stipendio, Un salaire, Stipendio, Un salaire, Dizionario, Diccionaire, Dizionario, Diccionaire, Difficile, Dior, Difficile, Dior, Difficile, Dior, Peso, Poire, Peso, Poire, Peso, Poire, valle, voglia, valle, vuole, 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 come, tell come tell come tell come tell salire monte salire monte salire monté, salire, monté, molto diffuso, répandu, molto diffuso, répandu, molto diffuso, répandu, far sapere, informé, elettrico, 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 curioso, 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 bruciare, brûle, bruciare, brûle, bruciare, brûle, bruciare, brûle. Difficile, dur, difficile, dur. Peso, poê, peso. Poi Valle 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 Come Tel Come Tel Salire Monter Salire Monter Molto diffuso Rependu Molto diffuso Rependu Far sapere Informe Far sapere Informe Elettrico Electric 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 Curioso Curious Curioso Curious Bruciare Brule Bruciare Brule Paura Per Paura Per Paura Per Paura Per Simile Similaire Simile Simile Capace Capace Capabile Capace Capabile Vasto Vast Vasto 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 obbedire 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 meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille foresta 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 forè dipartimento departement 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 preparare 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 Interesse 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 Paura Peur Peur Simile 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 Capace Capable Capace Capable Vasto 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 Obbedire Obey Obbedire Obey Meravigliarsi Merveille Meravigliarsi Merveille Foresta Foret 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 Dipartimento Departement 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 Interesse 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 real effettivo real effettivo real fisico fisic fisico fisic fisico fisic fisico fisic altrove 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 hanke même hanke même hanke même hanke MEM SORDRO SOUR SORDRO SOUR SORDRO SOUR SORDRO SOUR ANSIOSO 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 anxieux, ansioso, anxieux, ansioso, anxieux, confortevole, confortable, confortevole, confortable, confortevole, confortable, confortevole, confortable, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, premio, tri, premio, tri, premio, tri, forma, form, forma, form, forma, form, forma, forma, form, effettivo, réel, effettivo, réel, physico, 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 altrove, autre part, altrove, autre part, anche, même, anche, même, sourdre, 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 ansioso, anxieux, ansioso, anxieux, Confortevole, confortable, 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 fabbrica, usine, fabbrica, usine, premio, tri, premio, tri, Forma, form, forma, forma, form, perciò, donc, perciò, donc, perciò, donc, perciò, donc, diffusion, propagation, buffle, diffusion, propagation, diffusione, propagé, diffusione, propagé, ancora femmina pelliccia sotto su rapido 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 migliore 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 castello chateau castello chateau castello chateau active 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 perciò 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 seguenza femmina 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 femmine femmina pelliccia Furrur Pelliccia Furrur Sotto Su Sotto Su Rapido Rapide Rapido Rapide Migliore Megliore Migliore Migliore Castello Chateau Castello Chateau Attivo Actif Attivo Actif Fusione Fondre Fusione Fondre Fusione Fondre Fusione Fondre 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 tema redaction tema redaction raccogliere collect raccogliere collect raccogliere collect raccogliere collect avventura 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 avventure respiro souffle respiro souffle respiro souffle costa cote costa cote costa cote costa cote legge luà legge luà legge luà legge luà due volte due fois due volte due volte due volte due volte fango bù fango bù fango bù fango bù fango bù fusione fondre fusione fondre minuscolo minuscule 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 tema redaction tema redaction raccogliere collect raccogliere collect avventura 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 avventure respiro souffle respiro souffle costa cote costa cote costa cote legge legge luà legge luà legge luà due volte due fois due volte due fois Fango Bu Fango Bu Gara Curs Gara Curs Gara Curs Gara Curs Marzo Mars Marzo Mars Evitare Evite Evite Evitare Evite Osso O Osso O Osso O Osso O Romantico Romantic Romantico Romantic Romantico Romantic Romantico Romantic Piegare Plié Plié Piegare Plié Piegare Plié Piegare Plié concorso rendersi conto rendersi conto benedire timido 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 gara course marzo marzo evitare evite evitare evite osso o osso o romantico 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 piegare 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 concorso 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 rendersi conto prendre conscience de rendersi conto prendre conscience de benedire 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 timido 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 ragionare, raison, ragionare, raison, ragionare, raison, ragionare, raison, tecnologia, la tecnologia, tecnologia, la tecnologia, tecnologia la tecnologia ciotola ciotola ball ciotola ball ciotola ball ciotola ball vario diver vario diver vario diver pelle po pelle po pelle po pelle po avvolgere emballage avvolgere emballage avvolgere emballage avvolgere emballage da qualche parte qualche par da qualche parte qualche par da qualche parte da qualche parte qualche par evidenziare sioligne evidenziare sioligne evidenziare sioligne evidenziare sioligne dividere divise dividere divise dividere dividere divise anziché olio anziché olio anziché olio anziché olio anziché olio anziché olio ragionare, raison, ragionare, raison tecnologia, la tecnologia, tecnologia, la tecnologia ciotola, bol, ciotola, bol vario, diver, vario, diver pelle, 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 peau avvolgere, emballage avvolgere, emballage da qualche parte qualche par da qualche parte qualche par evidenziare surligne evidenziare surligne dividere divise dividere divise anziché olio anziché olio sciolto en vrac sciolto en vrac sciolto en vrac sciolto en vrac tartaruga tortue tartaruga tortue tartaruga tortue tartaruga tortue annonciare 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 annonce relazione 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 capitolo chapitre capitolo chapitre capitolo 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 Alba Ob Coraggioso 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 Continua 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 Perdonare Perdonare Pardonne, perdonare, perdonare, pardonne, pregare, priè, pregare, priè, pregare, priè. sciolto, en vrac, sciolto, en vrac, tartaruga, tortue, tartaruga, tortue, annonciare, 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 annonciare. relazione, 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 capitolo, chapeutre, capitolo, chapeutre. alba, ob, alba, ob, coraggioso, coraggio, coraggioso, coraggio, continua, continue, continua, continue. perdonare, pardonne, perdonare, pardonne, pregare, priè, pregare, priè. raggiungere, attendre, raggiungere, attendre, raggiungere, attendre. compito, tâche, compito, tâche, compito, tâche, compito, tâche. diminuire, diminution, diminuire, diminution. diminuire, diminution. scopo, porté, scopo, porté, scopo, porté, scopo, porté. regolare, ordine, regolare, ordine, regolare, ordine, regolare, ordine, vero? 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 quasi. appenne. quasi. appenne. quasi. appenne. quasi. appenne. quasi. appenne. suolo. sole. solec suolo solec suolo solec suolo solec rispetto le respet rispetto le respet rispetto Le respet. Squalo. Roguin. Squalo. Roguin. Squalo. Roguin. Squalo. Roguin. Raggiungere. Attendre. Raggiungere. Attendre. Compito. Tache. Compito. Tache. Diminuire. Diminution. Diminuire. Diminution. Scopo. Porte. Scopo. Porte. Regolare. Ordinaire. Regolare. Ordinaire. Ordinaire. Vero. Vrae. Vero. Vrae. Quasi. A peine. A peine. Quasi. A peine. Suolo. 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 Sole. Suolo. Sole. Qualo. Roquin. Roquin. Mentre. Tandiche. Mentre. Tandiche. Mentre. Mentre. Tandiche. Anziano. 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 Signor. Aumentare. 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 Entro. Don. Entro. Entro. Don. Entro. Don. solito, abituel, solito, abituel, solito, abituel, solito, abituel, cellula, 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 cellula. cellul sala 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 sal confine frontier confine frontier confine frontier confine frontier tranne suf tranne suf tranne suf svegliare rivelier svegliare rivelier svegliare rivelier svegliare rivelier mentre tandiche mentre tandiche anziano senior anziano senior aumentare elev e aumentare elevé entro dans entro dans solito abituale solito abituale cellula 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 cellul sal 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 confine frontier confine frontier frontier richesse richesse rive cavolo tendre necessario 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 necessaire infatti effettivamente infatti effettivamente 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 linguaggio la langue linguaggio la langue linguaggio la langue la langue proteggere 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 operare funzione operare funzione operare funzione operare funzione assistere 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 assiste assistere assiste costume duane costume duane costume duane costume duane ricchezza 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 cavolo chou cavolo chou tendre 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 necessario necessaire necessario necessaire infatti effettivamente infatti effettivamente linguaggio la langue linguaggio la langue proteggere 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 operare funzione operare funzione assistere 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 assiste costume duane costume duane trattare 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 marca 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 mark tempesta orage tempesta orage tempesta orage tempesta orage produrre produire produrre produire produrre produire parente relatif parente relatif parente relatif parente parente relatif parente relatif telaio cadr telaio cadr telaio cadr telaio cadr telaio cadr spezzatura pobell spezzatura pobell spezzatura pobell spezzatura pobell rango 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 celebrare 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 clima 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 trattare trete trattare trete marca mark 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 tempesta ora j tempesta ora j produrre produire produrre produire parente relatif parente relatif telaio cadre telaio cadre spezzatura pubelle spezzatura pubelle rango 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 celebrare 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 clima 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 ridurre ridurre rango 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 comuniché, comunicare, comuniché, comunicare, comunicé. depresso, deprimé, depresso, deprimé, depresso, deprimé. sveglio, evaier, sveglio, evaier, sveglio, evaier, sveglio, evaier, filo, fil, filo, filo, fil, decidere. decidere. ingresso. contribuzion. ingresso contribuzione ingresso contribuzione ingresso contribuzione ospite ot ospite ot ospite ot ospite ot modello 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 ridurre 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 l'ode louange l'ode Louange Comunicare Comuniché Comuniché Depresso Deprime Depresso Deprime Sveglio Eveillé Sveglio Eveillé Filo Fil Filo Fil Decidere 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 Ingresso Contribution Ingresso Contribution Ospite Oth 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 Orrore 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 Maleducato Grossier Maleducato Grossier grossier, maleducato, grossier, maleducato, grossier, speziato, épicé, speziato, épicé, speziato, épicé, speziato, épicé, coperchio, cover, coperchio, cover, coperchio, cover, coperchio, cover, deluso, desappointé, deluso, desappointé, carità, charité, carità, charité, carità, charité, carità, charité, spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explique, discussione, debat, discussione, debat, discussione, debat, impressionare, impressioné, impressionare, impressione, impressione, impressionare, impressione, impressione, moltiplicare, orrore, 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 maleducato, grossier, maleducato, grossier, speziato, épicé, speziato, épicé, speziato, épicé, deluso, desappointé, carità, charité, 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 spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explique, discussione, debat, discussione, debat, discussione, debat, impressionare, impressione, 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 moltiplicare, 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 risultato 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 hanima am hanima am hanima am hanima am allacciare, bucle, allacciare, bucle, allacciare, bucle, allacciare, bucle, totale, entier, totale, entier, totale, entier. fornire riparazione riparazione comunità appartenere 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 di valore di valore risultato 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 anima am anima am allacciare bucle allacciare bucle totale totale entier totale entier fornire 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 RIPARAZIONE COMMUNITÀ COMMUNITÀ PIATTO APPARTEMENT APPARTENERE APPARTENERE DI VALORE CREARE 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 CREER RIMUOVERE ROTIVERE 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 ANCHE SE BIENCHE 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 Sperimentare Sembrare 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 Confuso Embrouillé Confuso Embrouillé Nominare Nominare Rotar Ritardo Rotar Ritardo Rotar Creare Creare Ritardo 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 Completare Ritardo Ritardo K Ritardo Ritardo Ren抱 Sembrare. Sembler. Confuso. Embrouiller. Confuso. Embrouiller. Nominare. Nommé. Nominare. Nommé. Medico. Medical. Medico. Medico. Ritardo. Retardo. Ritardo. Retardo. Prezzo. Tri. Prezzo. Tri. Prezzo. Tri. Prezzo. Tri. Seppellire. Enterer. Seppellire. Enterer. Seppellire. Enterer. Seppellire. Enterer. Experienza. Experienz. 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 fino a lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre considerare ce qui concerne considerare ce qui concerne considerare ce qui concerne considerare ce qui concerne bacchette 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 esprimere express agenda entreprise Azienda Entreprise Azienda Entreprise Azienda Entreprise Sebbene Bien que Sebbene Bien que Sebbene Bien que Sebbene Bien que Prezzo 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 Seppellire Enterer Seppellire Enterer Esperienza Experience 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 Fino Jusca Fino Jusca Lamentarsi Seppellire Lamentarsi Seppellire Considerare Ce qui concerne Considerare Ce qui concerne Bacchette Baguette Bacchette Baguette Esprimere Express Esprimere Express Azienda Entreprise Azienda Entreprise Sebbene Bien que Sebbene Bien que Vota Tu Vuota Tu Vuota Tu Vuota Tu Prestito Pre Prestito Pre Prestito Pre Prestito Pre cuscino oreiller cuscino oreiller scambio exchange scambio exchange ammettere flusso couler flusso couler flusso couler flusso couler flusso couler flusso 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 cuscino oreiller cuscino oreiller scambio exchange scambio ECHANGE AMMETERE ADMETTRE AMMETTERE ADMETTRE FLUSSO COULER FLUSSO COULER PIUTOSTO PLUTO PIUTOSTO PLUTO TESOR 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 IMPIEGATO EMPLOYÈ DE BURO IMPIEGATO EMPLOYÈ DE BURO AFFARE TRAITER AFFARE TRAITER CONDIVIDERE PARTAGE CONDIVIDERE PARTAGE CONDIVIDERE PARTAGE CONDIVIDERE PARTAGE COMPETERE RIVALISE COMPETERE RIVALISE COMPETERE RIVALISE COMPETERE RIVALISE INGANNA INGANNARE INGANNARE TROMPE INGANNARE TROPE INGANNARE trompe servire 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 complesso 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 complesso, complex, danno, nuir, danno, nuir, danno, nuir, danno, nuir, trasmissione, diffuse, trasmissione, diffuse, trasmissione, diffuse, eseguire, effectue, eseguire, effectue, eseguire, effectue, eseguire, effectue, capitale, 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 senso, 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 condividere, partagere, condividere, partagere, competere, rivalise, competere, rivalise, ingannare, tromper, ingannare, tromper, servire, servir, servire, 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 complesso, complex, complesso, complex, danno, nuir, danno, nuir, trasmissione, diffusé, trasmissione, diffusé, eseguire, effectué, eseguire, effectué, capitale, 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 senso, sens, senso, sens, scommessa, pari, scommessa, pari, scommessa, pari, scommessa, pari, si vergogna, ente, si vergogna, ente, si vergogna, on te, si vergogna, on te, complicato, compliqué, complicato, compliqué, complicato, compliqué, complicato, compliqué, marchio, march, marchio, march, march, deliberato, deliberé, deliberato, deliberé, deliberato, deliberé, deliberato, deliberé, pari, égal, pari, égal, pari, égal, eccitato, excité, excitato, excité, excitato, excité, pillola, pillule, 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 signore, signor, signore, signor, signore, signor, soldato, solda, soldato, soldato, solda, soldato, soldato, solda, scommessa, pari, scommessa, pari, si vergogna, on te, si vergogna, on te, si vergogna, on te, complicato, compliqué, complicato, compliqué, marchio marchi marchio marchi deliberato delibere deliberato delibere pari e gal pari e gal eccitato exité eccitato exité pillola pillule pillola pillule signore senior signore senior soldato soldato solda spazio espace spazio espace spazio espace spazio spazio mordere mordre mordere mordere mordere, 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 foglio, drò, foglio, drò, foglio, drò, stampa, press, stampa, press, stampa, press, stampa, press, amo più, vast, amo più, vast, amo più, vast, avere successo, riuscir, avere successo, riuscir, avere successo, riuscir, avere successo, riuscir, capitano, capitaine, capitano, capitaine, capitano, capitaine, rubare, voler, rubare, voler, rubare, voler, voler. alla, el, alla, el, aalla, el, ala, el, fascinant, charme Fascino Charme Fascino Charme Fascino Charme Spazio Espazio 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 Mordere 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 Foglio Draw Foglio Draw Stampa Press Stampa Press Ampio Vast Ampio Vast Avere successo Riuscire Avere successo Riuscire Capitano Capitaine Capitano Capitaine Rubare Rubare Voler Rubare Voler Ala El Ala El Fascino Charme Fascino Charme Esercito Arme Esercito Arme Esercito Arme Esercito Arme Tuana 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 Salvo che, soffsi scoprire, Découvrir, scoprire, Découvrir, scoprire, Découvrir, scoprire, Découvrir, promettere, Promettre, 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 promettere, Promettre Promettere Promettre Gigante Géant Gigante Géant Gigante Géant Gigante Géant Figro Paresse Figro Paresse Figro Paresse Figro Paresse Nervoso Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Nerveu Familiare Familier Familiare famiglie familiare famiglie familiare famiglie folla full folla full folla full folla full esercito ormai esercito ormai tuono tuner tuono tuner salvo che soffsi salvo che soffsi scoprire scoprire promettere promettre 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 gigante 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 pigro paresse pigro paresse nervoso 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 nervo familiare famiglie famiglie famigliare famiglie folla folla full folla folla mobilia meuble meuble mobilia meuble meuble mobilia meuble mobilia malattia maladi malattia malati malattia malati malattia malati nido ni nido ni nido ni nido ni revisione la revue revisione la revue revisione la revue revisione la revue oceano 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 forse peut-être forse peut-être forse peut-être forse peut-être isola il isola il isola il isola il diplomato diplome diplomato diplome diplomato diplome diplomato diplome sindaco, mer, sindaco, mer, sindaco, mer, sindaco, mer, radice, racin, radice, racin, radice, racin, radice, racin, Mobilia Meubile Mobilia Meubile Malattia Maladie Malattia Maladie Nido Ni Nido Ni Revisione La revue Revisione La revue Oceano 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 Forse Peut-être Forse Peut-être Isola Il Isola Il Diplomato Diplome Diplomato Diplome Sindaco Mere Sindaco Mere Radice Racine Muto Muto Stupide Muto Stupide Muto Stupide Muto Apparire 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 Appar Ihre Appar R Adventure Appar odds Appar Ihre Appar Ihre Appar Hydro SABBIA Le SABL SABBIA Le SABL SABbia Le SABL SABBIA Le SABL GUAIO DIFFICULTE GUAIO DIFFICULTE GUAIO DIFFICULTE GUAIO difficoltà chiuso ferme chiuso ferme chiuso ferme chiuso ferme litigare per il litigare per il litigare per il litigare per il addormentato on dormi addormentato on dormi addormentato on dormi addormentato on dormi lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie pianeta planet pianeta planet pianeta planet sparare tiré sparare tiré sparare tiré sparare tiré muto stupid muto stupid apparire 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 sabbia le sable sabbia le sable guaio difficoltà guaiio difficoltà chiuso ferme chiuso ferme litigare curale litigare curale addormentato on dormi addormentato on dormi lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie lavanderia blanchisserie bruit crudo bruit crudo bruit crudo bruit cu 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 Publico Contra Contra Secondo Secondo Parte inferiore Ba Parte inferiore Ba Debito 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 Debt Colpa Fut Colpa Fut Colpa Fut Colpa Fut Brut Crude Brut Crude Brut Duccia Dush Duccia Dush Cost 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 Palazzo Palais Palazzo Palais mille Est Bo domani Contro Contra Contra Contro Secondo, selon, secondo, selon, parte inferiore, bas, parte inferiore, bas, debito, dette, debito, dette, colpa, foot, colpa, foot, regalo, cadu, regalo, cadu, regalo, cadu, informale, informel, informale, informel, informale, informel, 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 mite, d'où, mite, d'où, mite, d'où, adulto adulte ramo branche ramo branche ramo branche ramo branche diserto diser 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 giusto giusto grado qualità immediato instant immediato instant immediato instant instant sentiero chemin sentiero chemin sentiero chemin sentiero chemin regalo cadeau regalo cadeau informale informelle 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 com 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 adulto adult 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 ram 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 branche deserto desert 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 giusto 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 grado qualità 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 immediato, instant, immediato, instant sentiero, chemin, sentiero, chemin grido, crie, grido, crie, grido, crie grido, crie, gusto, go, gusto, go gusto, go, gusto, go consigliare, conseiller, consigliare consigliare, consigliare, consigliare consigliare calma, calma, calma calma diavolo fallire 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 grammatica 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 pace semplice simple, semplice, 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 grido, crie, grido, crie, gusto, go, gusto, go, consigliare, conseiller, conseiller, calma, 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 diavolo, diablo, diavolo, diablo, fallire, Eschuei, fallire, eschuei, grammatica, grammaire, grammatica, grammaire, umore, ambiance, umore, ambiance, pace, pae, pace. Semplice, simple, simple, imposta, un po', imposta, un po', imposta, un po', imposta, un po', impaurito, per, impaurito. Per, impaurito, per, impaurito, per, annulla. Annulli. Annulla. Annulli. Annulla. Annulli. Annulla. Annulli. Favore. Favorise. favore, favorise, favore, favorise, favore, favorise, salutare, salue, salutare, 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 introdurre presenti introdurre presenti introdurre presenti introdurre presenti movimento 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 singolo unique singolo unique singolo unique singolo unique casa shows casa shows cosa shows badante soignan badante soignan badante soignan badante soignan imposta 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 impo imporito per imporito per annulla annule annulla annule favore favorise favore favorise salutare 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 introdurre presenti introdurre presenti movimento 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 singolo unique singolo unique cosa chose cosa chose badante soignant badante soignant scavare creuse scavare creuse scavare creuse scavare creuse compagno compagnon compagno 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 compagnon drogheria epizori drogheria epizori drogheria epizori drogheria Epissori Ferro Le fer Ferro Le fer Ferro Le fer Ferro Le fer Chiodo Clou Chiodo Clou Chiodo Clou Chiodo Clou Pietà, pitié, pietà, pitié, pietà, pitié, pietà, pitié. Lavello, evie, lavello, evie, lavello, evie, lavello, evie. Incolla. Colle, incolla, colle, incolla, colle, incolla, colle, scuotere, suque, scuotere, suque, scuotere, suque, bersaglio. Cible, bersaglio, cible, bersaglio, cible, bersaglio, cible. Scavare, creusé, scavare, creusé. Compagno, compagnon, compagno, compagnon. Drogheria, epissori, drogheria, epissori. Ferro, le fer, ferro, le fer. Chiodo, clou, clou, chiodo, clou. Pietà, pitié, pietà, pitié. Lavello, evie, lavello, evie. Colle, incolla, colle, incolla, colle, scuotere, secuè. Versaglio, cible, bersaglio, cible. Strumento, uti. Strumento, uti. Strumento, uti. Nello stesso modo, ressemble. Nello stesso modo, ressemble. Nello stesso modo, ressemble. Nello stesso modo, ressemble. Soffitto, plafond. Soffitto, plafond. soffitto plafond soffitto plafond dozzina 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 finale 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 terra sole terra sole terra sole terra sole terra sole terra Earth Articolo dependendo articolo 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 stretto etroite stretto etroite stretto etroite stretto etroite veleno poison veleno poison veleno poison veleno poison posto sit posto sit posto sit posto sit strumento outil strumento outil nello stesso modo ressemble nello stesso modo ressemble soffitto plafond soffitto plafond dozzina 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 finale final finale finale terra sole terra sole articolo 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 articli stretto e 3 stretto e 3 velleno poeson velleno poeson posto sit posto sit cerimonia la ceremony cerimonia la ceremony cerimonia la ceremony droga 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 drog volo vol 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 guida guide guida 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 nazione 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 situazione commercio commercio divertire divertire amuser divertire amuser personaggio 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 cerimonia, la ceremonie, cerimonia, la ceremonie, droga, drog, droga, drog, volo, vol, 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 guida, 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 nazione, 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 situazione, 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 commercio, commercio, commercio commerce divertire amuse divertire amuse personaggio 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 durante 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 pendant alluvione inonde alluvione inonde alluvione inonde alluvione inonde habitudine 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 habitud partire let's partire let's partire let's partire let's see Marina Militare Marine. Marina militare. Marine. Marina militare. Marine. Marina militare. Marine. Polvere. Pudre. polvere poudre polvere poudre polvere poudre habilità compétence habilità compétence habilità compétence habilità compétence uniforme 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 farina farina maniglia manipuler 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 maniglia manipuler lunghezza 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 alluvione inonde alluvione inonde abitudine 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 lasci partire lasci marina militare marine marina militare marine polvere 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 poudre abilità abilità competenze abilità competenze uniforme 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 farina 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 farine Maniglia Manipulé Maniglia Manipulé Lunghezza Longhezza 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 Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Preferire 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 Schiavo Esclav Schiavo Esclav Schiavo Esclav Schiavo Esclav Unità Unite Unità Unite Unità Unite Unità Unite Equilibrio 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 aquila egl aquila egl aquila egl aquila egl aquila egl messa a fuoco concentré messa a fuoco concentré messa a fuoco concentré messa a fuoco concentré accadere se produire accadere se produire accadere se produire accadere se produire livello nivo livello nivo livello nivo livello livello nivo nì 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 vicino di casa voisin vicino di casa voisin Preferire Schiavo Unità Equilibrio Equilibrio Aquila Messa a fuoco Concentrere Messa a fuoco Concentrere Accadere Se produire Accadere Se produire Livello Niveau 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 Ne Ni Ni Principale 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 Scivolare Calzon Scivolare Calzon Scivolare calzon, scivolare, calzon, universo, univer, universo, univer, universo, univer, universo, univer, barbiere, coiffer, barbiere, coiffer, barbiere, coiffer, traccia, indice, traccia, indice, traccia, indice, gomito, cude, gomito, cude, gomito, cude, vigore, obligé, vigore, obligé, vigore, obligé, paradiso, paradì, paradiso, paradì, paradiso, paradì, paradiso, paradì, probabile, probabile, Probabile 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 Probable Cenno Auchement Senno Auchement Cenno Auchement Cennno Auchement Principale Principale, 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 scivolare, calzon, scivolare, calzon, universo, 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 barbiere, coiffeur, barbiere, coiffeur, traccia, indice, traccia, indice, gomito, cude, vigore, obbligé, vigore, obbligé, paradiso, paradì, paradiso, paradì, probabile, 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 Cenno, oshmot, cenno, oshmot, principio, principi, principio, principi, principio, principi, Principe Fumant Fumé Fumant Fumé Fumant Fumant Fumé Superiore Plus haut Superiore Plus haut Superiore Plus haut Carbone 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 Elemento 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 elemento. Element. Previsione. Prevoir. Previsione. Prevoir. Previsione. Prevoir. Previsione. prevoir storia l'histoire, storia l'histoire, storia l'histoire, storia, l'histoire, elenco, list, elenco, list, elenco, list, elenco, list, elenco, rist normale ordine normale ordine normale ordine normale ordine ordine lescio lis lis liscio lis LISCIO PRINCIPIO FUME SUPERIORE CARBONE ELEMENT PREVISIONE PREVOIR PREVISIONE PREVOIR STORIA LISTOIRE STORIA LISTOIRE ELEMENT ELENCO LIST LIST NORMARE Ordinaire Normale Ordinaire Liscio Liss Liscio Liss Irritato Derongé Irritato Derongé Irritato Derongé Irritato Derongé Di base De base Di base De base Di base De base Di base De base Comune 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 come un altro, outre, altro, outre, altro, outre, altro, outre, straniero, étranger, straniero, étranger, straniero, étranger, straniero, étranger, buco, tru, buco, tru, buco, tru, ricordare, rappelé, ricordare, rappelé, ricordare, rappelé, avviso, remarqué, avviso, remarqué, avviso, remarqué, avviso, Remarché Società Societè Società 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 Societè Società Societè Utile Util Utile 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 Util Utile Util Irritato Derangé Irritato Derangé Di base De base Di base De base Comune Comun Comune Comun Altro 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 Straniero Etranger Straniero Etranger Buco Tru Buco Tru Ricordare Rappeler Ricordare Rappeler Avviso Remarcher Avviso Remarcher Società Societè Società Societè Utile Util Utile Utile Util Corretta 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 Envie invidia Via. Onore. Honore. Onore. Serratura. Fermè a clè. Serratura. Fermè a clè. Serratura. Fermè a clè. Serratura. Fermè a clè. Romanzo. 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 Ruolo. Rol. Ruolo. Rol. Ruolo. Rol. Ruolo. Rol. Speciale. Speciale. speciale, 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 vittoria, la victoire, vittoria, la victoire, vittoria, la victoire, accanto, a coté d'eux, accanto, a coté d'eux, accanto, a coté d'eux, accanto, a coté d'eux. Corretta, correct, corretta, correct. invidia, envie, invidia, envie via, en avant, via, en avant onore, onor, onore, onor serratura, ferme a clef, serratura, ferme a clef romanzo, roman, romanzo, roman ruolo, role, ruolo, role speciale, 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 special vittoria, la victoire, vittoria, la victoire accanto, a cote d'eux, accanto, a cote d'eux cotone, coton, cotone, coton, cotone, coton, cotone, coton errore, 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 fortuna fortuna, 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 lupolo su lupolo su lupolo su lupolo su noche ecru noche ecru noche ecru ecru riga ronger riga ronger riga ronger riga ronger passo et ap passo et ap passo passo et ap al di là au delà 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 coppia couple coppia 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 coton errore fortuna fortuna loupolo sceau noce riga ronger riga ronger passo etapa passo etapa al di là au delà al di là au delà coppia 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 evento un evento evento un evento congelare gel congelare gel congelare gel congelare gel però tuttufo però tuttufo però tuttufo maschio mal maschio mal maschio mal mal offrire offre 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 strofinare frutte strofinare frutte strofinare frutte strofinare frutte Conto, faccio, conto, faccio, conto, faccio, conto, faccio, coraggio, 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 coraggio. eccitare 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 guadagno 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 Immaginare Congelare Gel Però Maschio Offrire Offrire Strofinare Strofinare Frotte Conto Faccio Coraggio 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 Eccitare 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 Guadagno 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 Bajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajaj Ordre. Ordine. Ordre. Sicuro. Sur. Sicuro. Sur. Sicuro. Sur. Sciopero. La greffe. Sciopero. La greffe. Sciopero. La greffe. Sciopero. La greffe. Grano. Ble. Grano. Ble. Grano. Ble. Grano. Ble. Raccolto. Surgir. Raccolto. Surgir. Raccolto. Surgir. Raccolto. Surgir. Esercizio. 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 Divario. Ecar. Divario. Ecar. Divario. Ecar. Divario. Ecar. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Marier. Maniera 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 Ordine Ordre Ordine Ordre Sicuro Sur Sicuro Sur Sciopero La greffe Sciopero La greffe Grano Ble Grano Ble Raccolto Surgir Raccolto Surgir Esercizio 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 Divario Divario Ecar Ecar Sposare Marier Sposare Marier Proprio Proprio Possede Proprio Possede Salvare Enregistrer Salvare Salvare Enregistrer Salvare Enregistrer Salvare Enregistrer Enregistrer Ogni volta N'importe Quern Sofio cu soffio cu soffio cu tesoro sherry tesoro sherry tesoro sieri tesoro sherry esistere esiste esistere esiste esistere esistere esiste incontro rencontre incontro rencontre incontro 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 rencontre dolore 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 segreto secret sujet segreto secret segreto secret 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 sourma salvare salvare soggetto soggetto assujettir ogni volta n'importe quand soffio tesoro esistere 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 incontro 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 esistere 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 fe indipendente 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 pasto, ropa perdona perdona parecchi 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 nombreuse parecchi parecchi corda saggezza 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 sei qu'il sagis sei qu'il sagis bomba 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 morto morto mort fatto, fè, fatto, fè indipendente, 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 indipendente pasto, repas, pasto, repas perdona, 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 perdona parecchi, nombrose, parecchi, nombrose coda, che, coda, che saggezza, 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 saggezza acido, acid, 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 acid dependere, dependre, dependere, dependre dipendere, dependre, dependre busta, enveloppe busta, enveloppe busta, enveloppe busta, enveloppe culpevole culpable culpevole culpable culpevole culpevole culpable conferenza conferenz conférence Conferenza Trimestre Sincero Sincero Admirare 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 Sfida Defi Sfida Defi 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 Descrivere Decir Descrivere Decir Descrivere Decir Descrivere Acido Acid Acido Acido Acid Dipendere Dependere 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 Busta Busta Envelop Busta Envelop Colpe Colpevole Coupable Colpevole Coupable Conferenza Conferenue Conferenza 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 Conferenze ammirare, admirare, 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 sfida, défi, sfida, défi, descrivere, descrivere, décrire, ambiente, environnement, ambiente, environnement, ambiente, environnement, appendre, pendre, appendre, pendre, appendre, pendre, libertà, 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 Liberté Superare Surmonté Superare Surmonté Superare Surmonté Superare Surmonté Raramente Raremente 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 raramente rarmo leggero legger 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 tradizione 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 vantaggio avantage vantaggio avantage vantaggio avantage vantaggio avantage Vantaggio? Avantaggio Cittadino Citoyen Cittadino Citoyen Cittadino Citoyen Cittadino Citoyen Esatto Exact Esatto Exact Esatto Exact Esatto Exact Ambiente Environnement Ambiente Environnement Appendere Pendre Appendere Pendre Libertà Liberté Libertà Liberté Superare Surmonté Superare Surmonté Raramente Raramente Rarement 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 Leggero Legger Leggero Legger Tradizione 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 Tradition Vantaggio Vantaggio Avantaggio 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 Cittadino Citoyen Cittadino Citoyen Esatto exact esatto exact porto por porto por porto por porto por logico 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 pallido pal pallido pal pallido pal ricevere recevoir ricevere recevoir ricevere recevoir ricevere recevoir sociale social sociale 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 mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport permettere ermet remettre permettere ermetre permettere compare, confrontare, compare, confrontare, compare, dedicare, consacre, dedicare, consacre, dedicare, consacre, dedicare, consacre, estensione, ampleur, Estensione. Ampleur. Estensione. Ampleur. Porto. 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 Logico. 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 Pallido. Pallido. Pall. Ricevere. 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 Sociale. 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 Mezzi di trasporto. Transporte. Mezzi di trasporto. Transporte. Permettere. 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 Confrontare. Comparer. Confrontare. Comparer. Dedicare. Consacrer. Dedicare. Consacrer. Estensione. Ampleur. Estensione. Ampleur. Tacco. Talon. Tacco. Talon. Tacco. Talon. Tacco. Talon. Polmone. polmone regione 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 Région Risolvere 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 Fiducia Confiance Fiducia Confiance Fiducia Confiance Fiducia Confiance Quantità Montan Quantità Montan Quantità Montan Quantità Montan Comporre Composé Comporre Composé Comporre Composé Comporre Composé Diverso Diferent Diverso Diferent Diverso Diferent Diverso Different Tariffa Tariff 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 tariff, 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 altamente, tre, altamente, tre, altamente, tre, tacco, talon, tacco, talon, pulmone, pulmone, pulmon, regione, region, regione, region, risolvere, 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 fiducia, confianza, fiducia, confianza quantità, montan, quantità, montan comporre, composé, comporre, composé diverso, different, diverso, different tariffa, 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 tariff altamente, tre, altamente, tre gestire, geré, gestire, geré, gestire, geré, gestire, geré parfaite, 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 parfaite. le regret dolorante endolori dolorante endolori dolorante endolori dolorante endolori antenato antenato concentrarsi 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 disattivare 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 desattivare febbre Fiebre Assumere Lue Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Massif Gestire Gere Gestire Gere Perfezionare Parfait Perfezionare Parfait Rimpiangere Le Regret Rimpiangere Le Regret Dolorante Endolori Dolorante Endolori Antenato Antenato Ansettr Antenato Ansettr Concentrarsi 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 disattivare desattivi disattivare desattivi febbre fièvre febbre fièvre assumere lui assumere lui massiccio massif massif periodo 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 rimanere resti rimanere resti rimanere resti ordinare ordinare triè ordinare triè ordinare triè ordinare triè triè applicare applici applicare applici applicare applici collegare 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 scomparire disparaire scomparire disparaire scomparirè disparaire scararire disparaire figura figure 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 santo, sa, santo, sa, santo, sa, santo, sa, medicina, medicament, medicina, medicament, medicina, medicament, medicina, medicament. Permesso. Permi. Permesso. Permi. Permesso. Permi. Permesso. Permi. Periodo. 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 rimanere, resti, rimanere, resti, ordinare, trier, ordinare, trier, applicare, applichi, applicare, applichi. collegare, relié, collegare, relié, scomparire, disparaître, scomparire, disparaître, figura, figuré, figura, figuré. santo, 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 medicina, medicament, medicina, medicament. permesso, permì, permesso, permì, rispondere, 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 rispondere rispondere aspro acid aspro acid aspro aspro acid valore valeur valore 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 Valor Discutere Se disputer Discutere Se disputer Discuter Se disputer Discuter Se disputer Tenere conto Considerer Tenere conto Considerer Tenere conto Considerer Tenere conto Considerer Disastro Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Catastrofe Affettuoso Friando Affettuoso Friando Affettuoso Friando Affettuoso Friando Importare Importazione Importare Importazione Importare Importazione Importare Importazione invitare Emansion Citare Emansion Citare Emansion Citare Emansion Piacere Plazir Piacere Plazir Piacere Plazir Plazir rispondere, ripondre, rispondere, ripondre aspro, acid aspro, acid valore, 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 valore discutere se disputare discutere se disputare tenere conto considerer tenere conto considerer disastro catastrofe disastro catastrofe affettuoso friand affettuoso friand importare importation importare importation citare mention citare mention piacere plaisir piacere plaisir rapporto rapport rapporto rapport rapporto rapport rapporto rapport personale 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 variare, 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 pubblicizzare, affiche, pubblicizzare, affiche, pubblicizzare, affiche, pubblicizzare, affiche. distruggere esportare exporta sion esportare exporta sion esportare exporta sion esportare exporta sion fritta Atte Fretta Atte Fretta Atte Fretta Atte Perdita Pert Perdita Pert Perdita Pert Perdita Pert Passeggeri Pansager Passeggeri Pansager Passeggeri Pansager Passeggeri Pansager Riforma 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 Rapporto Personale Variare Variare Varier Pubblicizzare Afficher Pubblicizzare Afficher Distruggere Detruir Distruggere Detruir Esportare Exportazione Esportare Exportazione Fretta At Fretta At Perdita Pert Passeggeri Passaggieri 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 riforma, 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 solido, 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 solid tendenza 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 consistere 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 consiste modulo form modulo form modulo form modulo form reddito le revenu reddito le revenu reddito le revenu inquinare pollue in qui nare pollue inquinare pollue inquinare pollue inquinare pollue rivale, rival, rivale, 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 palcoscenico, etap, palcoscenico, etap, palcoscenico, etap, palcoscenico. ETAPA TENTATIVO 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 CONTENERE CONTENIR CONTENERE CONTENIR CONTENERE CONTENIR contenere contenir solido solide solido solide tendenza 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 consistere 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 modulo form modulo form reddito le revenu reddito le revenu inquinare pollue inquinare pollue rivale rival rivale rival palcoscenico etapa palcoscenico etapa tentativo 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 contenere contenir contenere contenir formale formelle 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 insistere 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 insisti militare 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 gomma da cancellare caucius gomma da cancellare Gomma da cancellare Acciaio Votazione Vot Votazione Vot Votazione Vot Autore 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 Contrasto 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 Desideroso Desire Desideroso Desire Desideroso Desire desideroso desiree avere intenzione l'intenzione avere intenzione l'intenzione avere intenzione l'intenzione avere intenzione l'intenzione Formale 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 Insistere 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 Militare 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 gomma da cancellare, caucciù, gomma da cancellare, caucciù, acciaio, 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 votazione, vot, votazione, vot. Autore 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 Contrasto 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 Contraste Desideroso Desiree Desideroso Desiree AVERE INTENZIONE L'INTENZION AVERE INTENZIONE L'INTENSION MUSCOLO MUSCLE MUSCOLO MUSCLE MUSCOLO MUSCLE MUSCOLO MUSCLE VERSARE versi, versare, versi, versare, versi, versare, versi, programma, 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 programma program forza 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 vita tai vita tai vita tai vita tai baia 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 crimine la criminalite crimine la criminalite crimine la criminalite crimine la criminalite guadagnare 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 inoltrare ver l'avant inoltrare ver l'avant inoltrare ver l'avant inoltrare ver l'avant interno interieur interno aderir interno aderir interno aderir muscolo muscle muscolo muscle versare verse versare verse program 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 forza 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 vita tai vita tai by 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 crimine la criminalità by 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 mr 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 secretary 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 for forniture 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 la forniture la forniture vagare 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 r vagare r vagare r 男 en am amer am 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 modificare modifica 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 modificare, modifier, spaventare, effreier, spaventare, effreier, spaventare, effreier, spaventare, effreier, inventare, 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 inventare inventer nativo originair de nativo originair de nativo originair de nativo originair 2 progetto progè progetto progè progetto progetto progè mistero mister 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 segretario secrete segretario secrete fornitura la fornitur fornitura la fornitur vagare ere vagare ere amaro amèr amèr modificare modifiè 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 spaventare effrayer spaventare effrayer inventare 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 nativo originair 2 nativo originair 2 progetto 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 sezione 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 ingoiare avalè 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 Abisare. Prevenir. Abisare. Prevenir. Abisare. Prevenir. Abisare. Prevenir. bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloc cultura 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 effetto, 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 carburante, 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 coinvolgere impliqué coinvolgere impliqué coinvolgere impliqué coinvolgere impliqué natura la natura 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 Proprietà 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 Sezione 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 Ingoiare Avaler Ingoiare Avaler Avvisare Prevenir Avvisare Prevenir Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloc Cultura Cultura Effetto Effetto Efe Carburante Carburante Carburau coinvolgere, impliché, coinvolgere, impliché, natura, la natura, natura, la natura, proprietà, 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 selezionare, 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 giurare, giuré, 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 rifiuto, desce, rifiuto, desce, rifiuto, desce, rifiuto, desce, prendere in prestito, emprunti, prendere in prestito, emprunti, prendere in prestito, emprunti, prendere in prestito, emprunti, la sconfitta, défaite, la sconfitta, défaite, la sconfitta, défaite, elegere, elir, elegere, elir, elegere, elir, elegere, elir, funzione, un fonction, funzione, un fonction, funzione, un fonction, funzione, un fonction, gioiali, bijou, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, grave, seriù, grave, seriù, grave, seriù, grave, seriù, selezionare, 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 giurare, jure, giurare, giuré, rifiuto, desce, rifiuto, desce, prendere in prestito, emprunti, prendere in prestito, emprunti, la sconfitta, defette, la sconfitta, defette, eleggere, elir, eleggere, elir, funzione, un fonction, funzione, un fonction gioielli, bijou, gioielli, bijou, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, grave, seriù, grave, seriù, terribile, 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 terribile. Terribile Terrible Arma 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 Arm Arma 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 Breve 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 bref breve bref difendere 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 elettronica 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 fondo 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 comune Mixte Si verificano Se produire Se produire Si verificano Se produire Si verificano Se produire dimostrare prove dimostrare prove dimostrare prove dimostrare prove ombra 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 Terribile Terrible Terribile Terrible Arma Arme Arma Arme Breve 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 Difendere Defendre Defendere Defendre Elettronica Electronique Elettronica Electronique Fondo Fond Fondo Fond Comune Mixt Comune Mixte Si verificano Se produire Si verificano Se produire Dimostrare Prover Prover Dimostrare Prover Ombra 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 Piangere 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 Pleuré Piangere Pleuré Pleuré Impiegare Employer Impiegare Employer Employer impiegare generale punire punire per tutto tutto l'on de per tutto per tutto tutto l'on de per tutto tutto l'on de sussurro shussotement sussurro shussotement Sussurro Chuchotement Sussurro Chuchotement Capacità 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 Richiesta Demande Richiesta Demande Richiesta Demande Richiesta Demande Incoraggiare Encouragé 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 Gola gorge, gola, gorge piangere, pleurer, pleurer impiegare, employe, impiegare, employe generale, generale, generale punire, punir, punire, punir per tutto, tutto l'onde per tutto, tutto l'onde sussurro, chuchotement sussurro, chuchotement capacità, capacità, capacità richiesta, demanda, richiesta, demanda incoraggiare, encourage, encourage generazione, generazione, generazione generazione, generazione, generazione generazione, condurre, conduire, condurre condivire Condurre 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 Opinione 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 Acquista Assattata Acquista Achat. Acquista. Achat. Acquista. Achat. Vergogna. La honte. Vergogna. La honte. Vergogna. La honte. Disposto. Pre. Carriera. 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 Negare. Niè. Negare. Niè. Negare. Niè. Negare. Niè. Nemico. En. Mi. Nemico. En. Mi. Nemico. En. Mi. Nemico. En. Mi. Globo. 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 GENERAZIONE CONDURRE OPINIONE ACQUISTA VERGOGNA DISPOSTO PRE CARRIERA CARRIERA NEGARE NIE NEMICO NEMICO ENMI NEMICO ENMI GLOB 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 GLOB